Sono la nuova frontiera dei test anti-Covid considerati meno invasivi. Parliamo dei tamponi salivari più facili da sopportare rispetto ai tradizionali orofaringei. Test approvati ma non ancora sicuri se di tipo rapido per la certificazione del Green Pass, spiegano i farmacisti. Il test molecolare ha dato delle garanzie del 99-100%. Da fonti sembra che il test salivare rapido dia una copertura un 49-50%. Allora, devo dire che tutti i colleghi che non lo stanno facendo perché professionalmente non è corretto che noi rilasciamo un Green Pass che non è contemplato, perché il Green Pass sarebbe contemplato solo sul test salivale molecolare. Sul tema i farmacisti sono in attesa di chiarimenti dal governo e dalla regione. Nel frattempo l'invito a tutti i professionisti compresi è quello di non utilizzare il test rapido salivare per ottenere un Green Pass. Del resto in questi giorni è stato boom di richieste per i tamponi con molte farmacie sotto pressione. Ecco, lei ha una specie di pellegrinaggio per i tamponi in questi giorni, abbiamo visto più di qualcuno anche adesso. Sì, devo dire che con i tamponi stiamo aumentando, c'è un maggiore flusso e richiesta e devo dire che siamo arrivati qui all'incirca 30-40 tamponi al giorno nella mia farmacia. Nel frattempo a Padova sono in arrivo 123 sospensioni per farmacisti privi di vaccinazione, il 10% del numero totale. Il momento in cui vengono sospesi, sono sospesi totalmente dalla loro professione. Non è che li possiamo spostare e fare altre o dimensionarlo. No, non può fare esercitare la professione del farmacista, né in farmacia né in parafarmacia chi è iscritto all'ordine professionale.